Quello che vedete è, a mio parere, il modo più veloce per guidare una macchina 1.8. Il pilota in azione è Tony Gruber, all'ultima tappa di ENS che si è svolta un paio di settimane fa, vinta proprio da lui. Guardate bene come guida, perché è qualcosa di unico il suo stile, anzi no, unico no, perché c'è un altro pilota che ho visto guidare così prima ancora di lui negli anni recenti e vincere tutto, ed è Kurzbuch. Guardando la gara ho proprio detto wow, quanto fa la differenza, cioè parliamo di differenza rispetto ad avversari di livello mondiale che sono mostri quanto lui, ed è clamorosa. Ho voluto quindi fare un breve video per farvi notare le caratteristiche vincenti della sua guida, e per rendervi l'idea l'ho comparato a Silvio Hackler, pilota fortissimo che era saldamente avviato al secondo posto se non avesse avuto delle spente nelle fasi finali di gara. Pilota che però ha uno stile diametralmente opposto a quello di Gruber. Partiamo dal primo sinistra-destra dopo il rettilineo sotto al palco, e queste sono proprio le condizioni in cui la sua guida fa un'enorme differenza: spazi stretti e cambi di direzione. Guardate come a centrocurva la sua macchina ruota, fa perno sull'anteriore che fa addirittura alzare leggermente la ruota posteriore interna. Si nota davvero a fatica, ma si nota se osservate bene le immagini, sembra faccia un saltello. Ecco, in questo modo la macchina si avvita, diciamo, e chiude la curva con una velocità che non può essere eguagliata in altro modo, perché la macchina di Hackler è sì bilanciatissima, ma non avendo quella rotazione non può girare in modo così rapido. Vedete in uscita come Gruber è più veloce a raddrizzare lo sterzo e mettersi pronto ad affrontare la curva destra, mentre Hackler ha la macchina in tutt'altra posizione. Passiamo alla sezione successiva, un altro cambio di direzione anche se non stretto come il precedente. Qua con l'inquadratura posteriore si vede benissimo come la macchina di Gruber scivoli e quindi riesce a mettersi subito in posizione per la curva successiva. Prendete come riferimento la striscia nera di gommato, vedete come lui esce stretto, mentre Hackler è troppo interno rispetto alla curva successiva, quindi 1. Non può portare tutta la velocità che porta Gruber, e 2. Qua si vede alla perfezione l'essenza di questo video. La macchina di Gruber fa perno, qua si nota un po' più chiaramente di prima, come nel tornante che immette sul rettilineo opposto al principale, la posteriore interna si sollevi da terra e praticamente a centro curva è già dritto, pronto a spalancare il gas mentre Hackler sta ancora sterzando. Terzo settore, stesso discorso del primo cambio di direzione. Qua si vede ancora meglio. Guardate Gruber, è impressionante la velocità con cui fa il sinistra-destra tutto di traverso. Guardate, ho fatto partire il video con loro nella stessa identica posizione e alla fine Gruber quanto è più avanti rispetto ad Hackler. Solo in questa curva c'è secondo me almeno un decimo di differenza. E nell'ultima curva si ripete quello che è successo nel tornante che metteva sul rettilineo. Gruber tutto di traverso ma che chiude l'angolo più velocemente di Hackler, e anche qui rispetto alla linea bianca guardate quanto spazio prende. Un altro decimo, mezzo decimo? Con queste immagini io mi sento di sfatare un altro mito, per molti dirò un'eresia, ma io giudico quello che vedo. La guida troppo pulita non paga, e sottolineo troppo, perché è vero che Hackler, guardate, entra molto più cucito al cordolo, fa meno strada, sì, ma alla fine dei conti perde terreno. Perché? Perché nel compromesso tra fare poca strada ma più lenti e fare un po' più strada ma più velocemente, evidentemente il secondo compromesso è migliore, le immagini parlano, non lo dico io. Per chi a questo punto è ancora scettico, perché le immagini potrebbero trarre in inganno, i frame non sono perfetti, eccetera, ecco dei dati inconfutabili. Guardate i tempi sul giro. Giro 25, Gruber 13,6, Hackler 13,9. Giro 26, Gruber 13,5, Hackler 14,1. Giro 27, Gruber 13,5, Hackler 13,9. Giro 28, Gruber 13,6, Hackler 13,8. Quindi solo con questi 4 giri Gruber ha guadagnato 1,5 secondi, che è tantissimo. Conclusione? La mia conclusione è che lo stile di Gruber è in senso assoluto il più veloce per guidare una macchina 1.8. Ci sono piste come questa olandese tecnica con cambi di direzione e tornanti stretti dove spicca di più, mentre altre veloci e con curve ad ampio raggio dove si nota meno,
ma in generale lo ritengo il più veloce. E badate bene, dico il più veloce e non il migliore, perché la velocità non è tutto. In una gara ci sono molti altri fattori da considerare, ad esempio il passo, il consumo gomme e tante altre cose, ed è per questo che ci sono altri piloti vincenti, esempio a caso il nostro Balestri, che hanno stili completamente diversi.